अस्सलाम वालेकुम प्यारे प्यारे गाइस। मैं इस वक्त इटली में मौजूद हूँ जो कि एक चर्च है। चर्च के अंदर मैं इस वक्त आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे इनकी इबादत का कैसे ये अपनी प्रे हैं, क्योंकि अभी उनकी प्रे स्टार्ट है और उसमें मैं ज़्यादा बात नहीं कर सकता। और इस वक्त अभी लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं और ये जो है स्टार्ट हो गई। अभी मैं कैप्चर करने जा रहा हूँ चर्च में। एक वीडियो मैं पहले भी कर चुका हूँ जो कि ठीक नहीं है, मैं वीडियो बना सकता। अभी मैं दोबारा उसको कैप्चर करने जा रहा हूँ। और ये एक तारीखी चर्च है जो कि बहुत ही पुराना है। इसका स्ट्रक्चर एक ब्यूटीफुल स्ट्रक्चर है, मैं आपको दिखा सकता हूँ। बहुत
Santo. Il Signore sia con tutti voi.
Manzano per essere qui presenti, a Donnino in particolare, e anche, non mi ricordo come si chiama, Polidoro, Don Polidoro, per essere qui presenti, a celebrare l'Eucaristia, a Donnino per accogliere questo invito che abbiamo rivolto anche per riprendere l'antica tradizione del perdono che vuole essere celebrato in questa Chiesa per vari motivi. Il tempo è venuto ad interrompersi, chissà da cosa nasce cosa. Comunque, grazie Donnino e grazie a tutti voi. Preghiamo insieme il perdono di quest'anno inserito nell'anno giubilare e in modo particolare e forte dedicato alla preghiera per la pace. Grazie dell'accoglienza, ci disponiamo allora a celebrare i ministeri e come sempre ci accostiamo all'altare di Gesù portandoci dentro tante amarezze, tante incertezze, ma anche tante speranze per il tempo che stiamo vivendo. E guardare Maria, questa bella figura, convochiamo la sua intercessione perché porti Gesù tutte le cose belle che il cuore in questa serata ci suggerisce. E con umiltà riconosciamoci bisognosi di perdono e di amore, dicendo insieme: confesso a Dio Onnipotente, abbia misericordia, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Amen. Padre Santo, sorgente dell'unità e origine della concordia, paga le varie famiglie dei popoli, per intercessione della Beata Vergine Maria, Madre di tutti gli uomini, formino l'unico popolo della nuova alleanza. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te, nell'unità dello Spirito Santo, per tutti